Capanne. Destra, sinistra, soffitto. Non riesco a dormire e non è una novità. È tutto perfetto adesso. La città dorme, piove ed io sono più attenta che mai. È un cielo empatico questo, gliene sono grata. Questa volta è diverso. Ascolto ogni singolo rumore al buio e non ho paura. E quando torni a casa e ti godi ogni singolo passo, fino alla porta di camera e senza correre, ti infili sotto alle coperte, incurante di quello che potrebbe nascondersi sotto al letto. E quando percorri il corridoio, senza stare con le spalle al muro e i pugni stretti, pronto a difenderti. Credevo di dovermi difendere dalle feste di paese, dalla loro musica, dai loro vestiti di marca e dalle loro prigioni. Ma non avevo mai capito prima che ero già prigioniera. Prigioniera di me stessa. Soffitto, sinistra. Non si cambia un'attitudine. Ho sempre avuto una grande immaginazione. Gonfiavo palloncini e ci inventavo canzoni su. Cucinavo pizze fatte d'aria e polvere che i miei dovevano mangiare. Creavo i miei castelli e mi imprigionavo tra le loro mura. Nella torre con il sole, nelle fondamenta con la luna. Non sciolgo i capelli per farmi salvare. Non si cambia un'attitudine.